scommetto che appena avete visto il mio viso, senza dubbio avete riso. Non mi sono arrabbiata, alla cosa sono oramai abituata. Io mi chiamo Vittoria e se volete vi racconto la mia storia. Sono nata in un piccolo paesino di montagna che soltanto uno stretto fiumiciattolo bagna. I miei genitori hanno un ristorante grande, luminoso ed elegante. Volevano a tutti i costi una bambina e io arrivai nella loro vita in una strana mattina. Mi raccontano sempre che quella mattina nevicava talmente forte che neppure il gallo cantava. Era rimasto talmente infreddolito che quella mattina non si era esibito. In fretta e furia mia madre andò all'ospedale e non vedeva l'ora che io arrivassi in quel locale. Ma appena mi prese tra le braccia, molto preoccupata, si fece la sua faccia. Pensate che si mise a piangere, ma tanto. Nemmeno il mio sorriso le fermò il pianto. I dottori mi guardavano a bocca aperta e non sapevano dare alcuna risposta certa. Insomma, una bambina con i pallini in volto li aveva sorpresi, e anche molto. Pallini tutti verdi e uno solo giallo. Strano, ripeteva l'infermiere come un pappagallo. Rimasi lì per qualche giorno e qualche notte. Poi mi portarono a casa, dove sentii per la prima volta il canto delle marmotte. Passò il tempo e nel paesino tutti si abituarono. E così a poco gli anni passarono. I problemi arrivarono però con la scuola elementare, dove proprio non mi riuscì ad abituare. Ogni intervallo era buono per prendermi in giro, insomma io ero sempre sotto tiro. Se unisco i puntini esce un attaccapanni, mi diceva sempre Giovanni. Sei brutta come una sardina, urlava la simpaticona Martina. Ma stai zitta, puntinata, era la frase preferita di Renata. Molto, ma proprio molto lentamente, i 5 anni passarono, finalmente. Ma ancora non sapevo ciò che mi attendeva, la scuola media che tanto ai ragazzini piaceva. Nuova classe e nuovi compagni, che purtroppo però mi aspettavano sempre nei bagni. Pensate che un giorno mi strapparono la maglia e poi mi dissero che i miei capelli erano come paglia, che ero stupida come un martello e che i miei pallini sembravano la cacca di un uccello. Poi mi prendevano a pugni e persino a calci in testa e ovviamente non ero mai invitata ad alcuna festa. Iniziai ad essere sempre triste. Piangevo ogni sera e mia madre di certo felice non era. Mi ero oramai abituata ad essere da tutti mal guardata, brutta, stupida e a pallini. Facevo pure paura ai più piccini. Molti dottori mi visitarono e in ogni città i miei mi portarono. Dalla Sicilia al Piemonte, passando da ogni mare e da ogni monte. Ma un giorno il dottor Mario fece una scoperta fuori dall'ordinario. Ad essere a pallini non è solo il viso, ci disse con un gran sorriso, scoperto con gran stupore che a pallini è anche il cuore. Ma lì sono tutti colorati e per nulla ordinati. Ce ne sono di grandi e di piccini, di azzurri e di verdini. Ma dottore, è grave la cosa? Chiese mia madre ansiosa. Ma no, signora. Lei è la bimba curante, una bimba molto, molto, molto importante. Il dottore spiegò mia madre che di bimbi curanti ce ne sono pochissimi ed è per questo che sono rarissimi. Pensate che ogni mio puntino serve per curare un malatino. Il pallino blu mi permette di guarire chi ha mal di pancia in Italia come in Francia. Quello rosso
di guarire chi ha male a qualche osso. Quello giallo a chi ha qualche callo. Quello nero ancora un mistero. Ma mi hanno detto che è stupendo, perché può risolvere un male tremendo. Adesso non mi trattano più male, ma hanno bisogno del mio potere naturale. Certo, non sono veri amici, perché mi vogliono solo per essere felici. Ma non importa. Io ho imparato una cosa che vorrei rendere a tutti famosa. Non importa se sono alta o bassa, magra o grassa, bruna o bionda, lunga o tonda, rosa, gialla o nera. Devo essere sincera, nemmeno i pallini sono poi così brutti, nonostante lo pensassero proprio tutti. Ognuno a modo suo è bello, e questo deve entrare proprio nel cervello. Solamente i bulli, terribili fanciulli, bisogna tenerli ben lontani, perché sono davvero dei villani. Lasciate soli loro e non tutti quei bimbi d'oro che, come me, hanno bisogno di te.